Quasi 10 quintali, 850 kg di cocaina suddivisi in 570 panetti sono stati sequestrati a bordo di un mercantile fermo in rada al largo del Lido di Venezia, provenienti dal Sud America. Questa mattina Venezia si è risvegliata con la notizia dell'ingente sequestro di droga da parte della Guardia di Finanza, venuta alla luce solamente per le congratulazioni giunte ieri sera dalla Presidente del Consiglio Meloni e dal Ministro Giorgetti. Un maxi sequestro per il quale la Procura veneziana ha voluto mantenere il massimo riservo. Le uniche dichiarazioni sull'operazione, infatti, derivata da un'indagine internazionale seguita dalla Direzione Centrale per i Servizi Antidroga del Ministero dell'Interno, sono giunte solamente dalla politica locale e nazionale. Questa operazione dimostra l'efficacia di una grande azione di tutela, vigilanza e di repressione di alcuni reati. È evidente che vi sono delle circostanze tali che oggi il crimine, che è un crimine sempre più transnazionale, viaggia anche attraverso strumenti che probabilmente superano anche la nostra fantasia. La droga era destinata con tutta probabilità alla Sicilia, tra gli scali obbligati dell'imbarcazione. Questo maxi sequestro, tra l'altro, arriva dopo quello di lunedì eseguito dalla Guardia di Finanza di Catania, che ha trovato 2000 kg di droga in acqua lungo il canale di Sicilia e che sul mercato avrebbero fruttato oltre 400 milioni di euro. L'attenzione della Guardia di Finanza sulla tematica del traffico di sostanze stupefacenti è sempre elevatissima non soltanto perché la droga è una sostanza comunque nociva per l'essere umano, ma soprattutto e anche in considerazione degli elevati profitti che genera il traffico di sostanze stupefacenti, perché quindi va ad arricchire e potenziare le organizzazioni criminali che operano questa attività illegale.